sì, no. Atkatu. Atkatu. Ah, sì, no. Atkatu. Mi incrociavo con il mio diverso, lo riconoscevo. Il modo in cui mi parla solo perché gli parlo, la stessa voce, le mani nella stretta le stesse, gli stessi occhi nel guardare, ogni margine, ogni interno li avevamo condivisi, essendo lui ed io la stessa persona. Non mi capacitavo. Una sola ombra di due ombre sole era forse la libertà di entrambi. Eppure nessuno dei due avrebbe negato una certa distanza. Troppo profondo ciò che rimane diverso. Ciò che rimane intatto nel passato giace sotto le nostre orme. Troppo vero quello che non siamo. Forse tutti e due sapevano. La parola è la sola chiave che apre due porte lontane. Ma volesse fa credere che se tornare là a non ci pesare di una fronna c'è stata angullata all'uviente o parole mucche sono mattutine per la vezzia morta. Ma volesse fa credere che se tornare là troverà ancora tutte quelle cose che ha vissuto senza un pensiero di vivere quando un tempo conosce solo il presente passata o futura casilla. Mo, a così si dice in orecchie. Mo, e a garamma quando si attruppano la suona nostra. Mi volesse far credere che abbevesse ancora quel paese obbedecato un momento prima dell'uomo. Non appena fatti un passo, a Dianova e non piglia. Carandrone in due cervelli. E in cesse dritte a sbattere un bacio pala che tiene un pugno alla luce. Ma poi, come un ciuccio ziantato in due rattie, pure io. Rattie al coraggio che non tenga. Atkatu. Atkatu. Mo, che non so qui, a luce indossame d'un orange cane pure là sotto. Sima andò non avesse mai essere. La zariata alla secorduna d'otantazione d'un niente. D
da tutto suo ulice ti dice e non morì. Addosò, i, addosò. Cus io suona come fazza. Non saccio se sospino cortiella se cose città come proculeno usando tuo pensiero. Non mi fazzo capace e come ne, l'uliette deve mai c'è ancuna, non pigli pace. Addosò io. Non c'è morte che mi struce. E strani, i giorni non tornano. Per diverse ragioni viviamo dietro le palpebre di una persona. Fuori resiste, ostinato, fuori limita. Dietro viviamo, luce, dentro, irrompe fin dove ha ragione il buio, poiché è incandescente, poiché nessuno le resisterebbe. Fuori è un perimetro svanito, i corpi vagano, le mani in agguato. Quanti di noi sanno di essere orfani? Quanti, fino alla fine, nascosti dietro il vuoto? Vivono malgrado tutto, come se dovessero riconciliarsi col tempo passato, ciò che circonda tutto, l'orizzonte. Quanti cercano un'aiuola? La misura dell'appartenenza, la mano invisibile del vento che depone il seme, una domanda senza risposta. In che parola si sono incontrati? Quale solitudine li separa? Un treno partì in orario. La destinazione non era mai stata nostra. Scegliemmo il tragitto più lungo, la distanza nella distanza. Nessuna fermata nel raggio dello sguardo. Partimmo per restare nell'altro. La partenza nella partenza. Arrivare non è più importante. Il luogo da raggiungere è dovunque qui. Qui, dove tutto è rimasto identico, i profumi, i rumori sono gli stessi. Chi li percorre? Li percorriamo al contrario, senza memoria, ciechi, senza risposta. No. Non riuscimmo a fermarlo il vento. Entrò nel passato. Spazzò le foglie del paesaggio. Spazzò i volti. Entrò per restare un'ombra.